Un'invasione di notte e giovani per la festa della musica. Le piazze del centro di Vicenza sono state i luoghi ideali dove trascorrere qualche ora all'insegna del sano divertimento, in compagnia di artisti di ogni età, ma soprattutto di giovanissime promesse della musica italiana. La festa della musica è stata promossa dall'assessorato alla cultura, al turismo e alle politiche giovanili del comune, in collaborazione con la direzione civici musei, gli assessorati allo sviluppo economico e alle attività sportive. Oltre all'apertura prolungata di musei, palazzi, gallerie d'arte e negozi, va segnalato che il numero di appuntamenti di spettacolo con happening musicali, teatrali, artistici e di danza è arrivato a 120, disseminati tra il centro e la periferia. Tra le ultime proposte entrate in cartellone va segnalata la presenza della Bernacas Band, cover dei Weather Report. Altre novità hanno riguardato gli interventi in calendario dalle 18 a Campo Marzo, da Creative Art, e che hanno completato con i Forever, cover anni 80, i Bad Black Sheep, Punk e il Rock, tutti attivi nella zona opposta dell'Esedra, l'offerta musicale gravitante attorno a quell'area. Ricco anche il programma Slargo Zileri, con Ciano e Gibi Commiati per un tributo a Michel Bublé. È andato integrandosi anche il programma pensato per il Piazzale della Vittoria, la festa brasiliana proposta dalla Zanza, e non poteva mancare all'evento di DJ Lucchetta, diventato celebre ormai da diverso tempo, e Alex, anch'esso gravitante nella zona della musica della notte.